Questo Halloween non potrete sfuggire all'orrore di... ...Licantropus. Questa notte ognuno di voi sarà cacciatore e preda. Buona fortuna che la morte sia con voi. Ma qui in mezzo c'è un mostro mascherato come uno di noi. Non vedo l'ora di scoprire a quale abominevole razza appartieni. Questa non vuoi perdertela, tesoro. Non lo fate, vi prego. Ne sfuggirai alla morte! LICANTROPUS LICANTROPUS